Sì, mamma, che... aspetta! Buonasera. Buonasera, buonasera. Ciao, signore. Dimmi, tesoro. Dì al signore come vuoi il grembiolino. Volevo il grembiolo con il tacchino. No, amore, con il tacchino no, ce l'abbiamo con il coccodrillo. No, con il coccodrillo no, il tacchino. E forse ce l'abbiamo con il pollo. No, con il tacchino il grembiule. Mamma, il grembiule con il tacchino. Mamma. Ma che ve lo capisce che sto qua? E lo vuoi con la gallinella, tesoro? No, con la gallina. No, il tacchino. Dai, mamma. Con il tacchino. Con il tacchino, vole. Con il tacchino, il taschino, il grembiule da bambina. Da bambina con il taschino. Vieni, amore, vieni, scegliti il colore che preferisci, vieni. Sì, mamma, sono questi qua, sì, sì. Però non c'è il tacchino. Ma vedi che per bambina? Il taschino, il taschino, il taschino, il taschino, il taschino, il taschino. Il taschino. Ti puoi alzare? Tutto com il taschino. Grazie a tutti